Vincenzo, un messicano Vincenzo, un messaggio Vincenzo, un messaggio Vincenzo, un messicano Perché nelle mie vene scorre sangue ribelle Sono ribelle Vincenzo, un messicano Vincenzo, un messicano Vincenzo, un messicano Vincenzo, un messicano Che cosa è venuto a interpretare qui? L'avendo vestito molto funerio Funerio Sono vestito la prete Ma faccio anche il dottore Quindi lei è poliedrico? Lei si sente poliedrico? Chi è su poliedrico? Lei? Quindi faccio un po' di tutto Lei è polivalente? No, se ti è bancato No Ma capite che il messicano non capisce bene l'italiano? Sì, sì Ma che cosa mi hai portato? Non mi capisce quando parto? Io caposcio, caposcio Le faccio qualche domandina Ha delle aspirazioni? Aspira, lei aspira? Aspira? No, aspiro No Diciamo Voglio fare delle cose un po' particolari Secondo lei Lei ha un talento suo? Yes E ha talentato? Si mi ha talentato E che cosa ci vuole proporre? Un po' di tutto No, un po' di tutto È vestito da? Da prete Quindi, Titi Lo lasciamo Dalla sua interpretazione Il caccamello lì Lo lasciamo lì Ok? Lei da questo momento C'ha 30-40 secondi 3, 2, 1 Via Signori Io ti predico Con il vino Non con l'acqua Per chi ha tutto Vi do una rete di pane Minuscola Per ciascuno di voi Viene anche il Papa Francesco E vi da la benedizione E bagna sempre con l'acqua Perché io la stengo Io vi lascio E vi predico con l'acqua E vi predico con l'acqua Nel nome Del Padre Del Figlio E dello Spirito Santo Amen Titi Raggiungimi subito Il messicano Prima che ci raggiunga Il carabiniero Titi Vuoi dire qualcosa Dell'interpretazione? Come l'hai visto? Io lo vedevo più come zorro Il look ci stava da giù O il messicano Effettivamente Vediamo se è piaciuto al pubblico Sì E allora ci può salutare anche il messicano Grazie Vincenzo Applausi a Vincenzo Un messicano Del cuore Cerva Del cuore